pur sopravvivendo in una lunga appendice di inesausta, inesauribile passione che quasi in un altro tempo ha la radice. So che una luce nel caos di religione, una luce di bene, mi redime il troppo amore nella disperazione. È una povera donna, mite, fine, che non ha quasi coraggio di essere e se ne sta nell'ombra come una bambina, coi suoi radi capelli, le sue vesti dimesse ormai e quasi povere, su quei sopravvissuti segreti che sanno ancora di violette. Con la sua forza adoperata nei muti affanni di chi teme di non essere pari al dovere e non si lamenta dei mai avuti compensi. Una povera donna che sa amare soltanto, eroicamente, ed essere madre è stato per lei tutto ciò che si può dare. La casa è piena delle sue magre membra di bambina, della sua fatica. Anche a notte nel sonno, asciutte lacrime coprono ogni cosa e una pietà così antica, così tremenda mi stringe il cuore, rincasando, che urlerei, mi toglierei la vita. Tutto intorno ferocemente muore, mentre non muore il bene che è in lei e non sa quanto il suo umile amore, poveri dolci ossicini miei, possano nel confronto quasi farmi morire di dolore e vergogna, quanto quei suoi gesti angustiati, quei suoi sospiri nel silenzio della nostra cucina possano farmi apparire impuro e vile. In ogni ora tutto è ormai per lei, bambina, per me, suo figlio, e da sempre finito. Non resta che sperare che la fine venga davvero a spegnere l'accanito dolore di aspettarla. Saremo insieme presto in quel povero prato gremito di pietre grigie dove fresco il seme dell'esistenza dà ogni anno erbe e fiori. Nient'altro ormai che la campagna preme ai suoi confini di muretti, tra i voli delle allodole a giorno e a notte il canto disperato degli usignoli. Farfalle e insetti ce ne affrotte fino al tardo settembre, la stagione in cui torniamo, lì dove le ossa dell'altro figlio tiene la passione ancora vive nel gelo della pace. Vi arriva ogni pomeriggio, depone i suoi fiori in ordine mentre tutto tace intorno e si sente solo il suo affanno. Pulisce la pietra dove ansioso lui giace, poi si allontana e nel silenzio che hanno subito ritrovato intorno muri e solchi si sentono i tonfi della pompa che tremando lei spinge con le sue poche forze volonterosa, decisa a fare ciò che è bene, e torna, attraversando le aiuole folte di nuova erbetta, con quei suoi vasi pieni d'acqua per quei fiori. Presto anche noi, dolce superstite, saremo perduti in fondo a questo fresco pezzo di terra. Ma non sarà una quiete la nostra, che si mescola in essa troppo una vita che non ha avuto meta. Avremo un silenzio stento e povero, un sonno doloroso che non reca dolcezza e pace, ma nostalgia e rimprovero, la tristezza di chi è morto senza vita. Se qualcosa di puro e sempre giovane vi resterà, sarà il tuo mondo mite, la tua fiducia, il tuo eroismo. Nella dolcezza del gelso e della vite o del sambuco, in ogni alto misero segno di vita, in ogni primavera sarai tu, in ogni luogo dove un giorno risero e di nuovo ridono impuri vivi, tu darai la purezza, l'unico giudizio che ci avanza, ed è tremendo e dolce, che non c'è mai disperazione
senza un po' di speranza.